Stai registrando un po' Stai registrando? Stai registrando un po' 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 Guarda sotto, stai basso, stai basso, stai basso, guarda sotto, giralo, giralo. Guarda che lo trovi se lo cerchi, guarda che lo trovi se lo cerchi. Vai Dani, vai! Sulla testa, sulla testa! Guarda che lo cerchi, guarda che lo cerchi, guarda che lo cerchi, guarda che lo cerchi. Guarda che lo cerchi, guarda che lo cerchi, guarda che lo cerchi. Guarda che lo cerchi, guarda che lo cerchi, guarda che lo cerchi. Guarda che lo cerchi, guarda che lo cerchi, guarda che lo cerchi. Guarda che lo cerchi, guarda che lo cerchi, guarda che lo cerchi. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.